Hippopotami, l'omila, takatiki, puletica, c'est pas la joie des mitocala, namule, macarena, paoletus, papopatime. Ciao a tutti, io sono Alberto e sono finalmente fresco di visione di Cattivissimo Me 3, terzo capitolo della saga di Cattivissimo Me, diretto da Pierre Coffin, Kyle Budd ed Eric Gillion. E siamo di nuovo nel mondo dei Minions e di Gru, che dopo il licenziamento in tronco dovuto al mancato acciuffamento di questo nuovo cattivo chiamato Balthazar Bratt, un pittoresco criminale amante degli anni Ottanta che ruberà un diamante preziosissimo, e a causa di questo Gru dovrà vedersela con una specie di crisi di identità, una depressione dovuta ad una semplice domanda: qual è il mio scopo nella vita? Visto che dopo che ha costruito una famiglia ha rinunciato al suo essere cattivo. Però in questo capitolo avrà una notizia inaspettata, perché viene a sapere che ha un fratello gemello che di aspetto è praticamente l'opposto di lui, è biondo, è allegro, felice, sempre con la voce acuta. E finalmente, dopo mesi di trailer al cinema in cui vediamo Bad di Michael Jackson ballata come se non ci fosse un domani da questo nuovo cattivo molto originale, amante degli anni Ottanta, con questa chitarra, sì, con questa pianola portata a mo' di chitarra, questa capigliatura strana con i baffi. Se da una parte l'intreccio, la trama, la struttura del film è consolidata e non è niente di speciale, è sempre il solito meccanismo della casa Illumination, della casa produttrice Illumination, fondata da Chris Meledandri, e dall'altra possiamo trovare comunque delle trovate carine, quella del formaggio, di quegli scivoli che usavano il formaggio tipo Bob. Poi troviamo, come al solito, oltre ad un ottimo ritmo che non permette tempi morti, che non ci lascia un attimo, non ci lascia un momento di noia, ci troviamo sempre con un fatto concreto, con una cosa movimentata in ogni scena, e troviamo sempre la comicità che ha reso famosa, che ha fatto avere successo a questa casa produttrice e a questa saga, ovvero la comicità slapstick, quella fisica, e soprattutto degli esserini gialli, dei Minions, che si menano tra loro, se le dicono di tutti i colori, in tutte le lingue, ma poi soprattutto in questo film, in questo terzo capitolo, c'è un grande lavoro sulla mimica dei personaggi, c'è una grande costruzione delle espressioni della faccia dei protagonisti, soprattutto delle figlie e soprattutto della più piccola, che con questa nuova storia, no, di trovare finalmente l'unicorno, che è il suo nuovo scopo di vita, si troverà a fare un sacco di facce carine, di facce curiose. La colonna sonora è curata da Pharrell Williams e da Heitor Pereira. Pharrell Williams ha inserito, diciamo, molti suoi singoli, incluso uno nuovo, e poi troviamo i singoli anni 80, un po' come in Atomica Bionda, però qua troviamo singoli più popolari, meno rock, come Fisico, e poi anche Madonna con Into the Groove. I doppiatori della versione originale sono, come al solito, Steve Carell, eh, che presta la voce a Gru e a Drew, il fratello gemello, e poi c'è Kristen Wiig con la voce di Lucy. E invece nella versione italiana troviamo, come al solito, Max Giusti in Gru e Drew, e Arisa in quella di Lucy, nella voce di Lucy, e poi Paolo Ruffini in quella del cattivo Balthazar Bratt. Sono comunque anche due aspetti molto importanti che vengono trattati. Da una parte la maternità di Lucy, che seppure in maniera un po' grottesca, un po' esagerata, non si sente
davvero madre, ha un po', ha paura di sbagliare, ha paura di non comportarsi bene con le figlie, di non dargli i giusti insegnamenti. E invece l'altro aspetto molto meglio caratterizzato è quello della gabbia, di quella prigione che diventa a volte il successo. Infatti nel caso di Balthasar Bratt, da che nell'infanzia era una celebrità, era molto apprezzato, molto ben visto ad Hollywood. Invece con la crescita, diciamo, è stato sempre più trascurato e si è dimenticato diciamo, la gente ha dimenticato questo programma, la sua attività, e quindi lui si vuole vendicare nei confronti di Hollywood, di quelli che l'hanno rifiutato, della gente che l'ha dimenticato, e quindi una critica molto riuscita a quello che può diventare il successo. Se da una parte ti può migliorare la vita, te la può sistemare, dall'altra te la può rovinare. E in questo caso l'ha rovinata decisamente a Bratt. Molte scene carine in questo nuovo capitolo, però tra tutte quello che ti rimane più impresso è quella canzone là che cantano quando si trovano davanti al talent show con i soliti giudici, e subito cominciano a cantare papà mamma l'ho capito, ed è troppo forte quella, è proprio molto consigliata a chi deve tenere attive le corde vocali, deve esercitarsi per la voce, per la potenza vocale. E poi c'è anche la scena iniziale molto, che forse è la migliore, con il bed di Michael Jackson a tutto gas, e poi anche quella in cui guidano la super macchina dotata di missili che servirà poi alla fine per sgominare il cattivo. Quindi che dirvi, un film d'animazione consigliato un po' a tutti, ai bambini piacerà un sacco, e agli adulti piacerà la colonna sonora, piacerà la leggerezza, i colori, l'allegria, la spensieratezza che regala il film. E poi, in fondo, che c'è di meglio in fondo, cosa può donare di meglio un film se non spensieratezza? È questo che cerca la gente. E questo è il motivo per cui la saga di Cattivissimo Me ha avuto così tanto successo, perché è molto leggera, però comunque ho notato un calo rispetto ai primi due. I primi due sicuramente c'era più inventiva, l'idea era più originale, anche quello, però si vede che stanno mandando avanti un franchise sull'onda del successo, e che ad un certo punto, se non trovano qualche idea un po' più che incrementi ancora di più l'originalità del primo, se non la trovano, probabilmente la saga andrà in discesa, andrà sempre peggio. Però intanto questo film è godibile. Quindi che dirvi? Cattivissimo Me 3 è al cinema, e, e lo consiglio. Ciao a tutti.